Che cosa mi sta succedendo? L'anno scorso ero la fidanzata di Chris Adesso me ne sto tutto il giorno a casa in mutande Non sono il qualcosa di qualcuno Sto andando indietro Sto facendo come Benjamin Button Magari è il momento per una notte via Sono pronta, dici? Entra in chat e scegli un ragazzo carino Niente drink, niente cena, sesso punto È stato bello fare sesso con te? Vorrei poter dire lo stesso Oh cazzo, ma quanto ne ha fatto? Devi fare qualcosa, non posso restare qui con lui Te ne rendi conto, è una tragedia Wow, come vola il tempo Sfrutta la situazione al meglio Oh, va fuori campo! Siamo intrappolati E quando la neve si sarà sciolta, sarai sparita Sì, sparita nel nulla Usiamo questo tempo per essere sinceri l'uno con l'altra Per darci consigli, farci critiche costruttive Su, forza, sentiamo Ok La storia della luce spenta, me la spieghi che cazzo è? E andavi troppo veloce Tu hai cominciato a servirti da sola Come se mi trivellassi in cerca del petrolio Ambizioso Se provassimo di nuovo? Ehi, mi sono tolta le mutandine Proprio strano che tu non abbia una fidanzata Non ci posso credere che mi trascinerò fino a Brooklyn per farmi una svelte Mi sa che non ti sei disconnessa? No, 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 era la tv No, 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 era la tv Grazie a tutti